Buongiorno, leggeremo oggi alcune voci tratte dal Dizionario dei luoghi comuni di Gustave Flaubert, un libro in cui l'autore francese ironizza sulle frasi fatte, sugli stereotipi, sui luoghi comuni appunto della sua epoca, in sostanza sulla stupidità dei suoi contemporanei e vedrete che tale libro è di una sconcertante attualità. Cominciamo. Alabastro. Serve per descrivere le parti più belle del corpo femminile. Albione. Sempre preceduta da bianca, perfida. Ambizione. Viene sempre preceduta da folle, escluso il caso in cui venga preceduta da nobile. America. Un bel esempio di ingiustizia storica scoperta da Cristoforo Colombo preso invece il nome da Amerigo Espucci. Architetti. Tutti imbecilli. Dimenticano inevitabilmente le scale nelle case. Assassino. Sempre vile, anche quando è intrepido e udace. Cigno. Canta prima di morire. Concorrenza. È l'anima del commercio. Concupiscenza. Parola adoperata dal parroco per esprimere i desideri carnali. De Mostene. Pronunciava i suoi discorsi con un sassolino in bocca. Diderot. È sempre seguito da D'Alembert. Immoralità. Questa parola, se ben pronunciata, eleva chi la impiega. infinitesimale. Non si sa dire che cos'è, ma ha a che fare con l'omeopatia. Inquisizione. Si sono molto esagerati i suoi delitti. Luce. Dire sempre Fiat Lux quando si accende una candela. Muscoli. I muscoli degli uomini forti sono sempre d'acciaio. Napoli. Se parlate con persone colte, dite Partenope. Vedi Napoli e poi muori. Navigatore. Sempre ardito. Operaio sempre onesto, purché non partecipi a sommosse. Ottimista. Equivale a imbecille. Pensare. Increscioso. Proprietà. Una delle basi della società più sacra della religione. Regalo. Non è il valore che ne fa il prezzo. Oppure non è il prezzo che ne fa il valore. Beh, non conta il valore. Malintenzione. Siviglia. Luogo celebre per il suo barbiere. Stallone. Sempre vigoroso. Starnuto. Una volta detto Dio ti benedica. Iniziare una discussione sull'origine di questa consuetudine. Turco. Turco è tutto quello che non si capisce. Ventre. Dire addome quando ci sono delle signore. Viaggiatore. Sempre intrepido.